Siamo pronti ragazzi, i video noi pezzi di merda li giriamo in cameretta anche quando siamo malati Ok, bastardo, li facciamo per te perché sei qua su carci il cazzo, su carci l'anima Vuoi i soldi, vuoi tutto quello che cazzo vuoi e sono al citofono Fanculo, kamiksun, rebel rada nel posto, bastardi, fanculo